Vivremo, io e te, su quella riva. Dal continente un'altissima diga ci isolerà dentro lo stretto cerchio tracciato da una lampada domestica. Combatteremo a carte, io e te, la risacca infuriata ascolteremo. Tossicchieremo, respirando appena agli aliti del vento troppo forti. Io sarò vecchio e tu sarai giovane. Eppure, come insegnano i pionieri, noi conteremo in giorni e non in anni quel che ci resta per la nuova età. E nella nostra Olanda rovesciata noi pianteremo un orto, io e te. Oltre la soglia cuoceremo ortiche, ci nutrirà il polipo del sole. Strepiterà la pioggia sui cetrioli, come esquimesi noi ci abbronzeremo, ma resterà una striscia intatta e bianca. Ci passerai teneramente il dito. In uno specchio il segno alla clavicola scoprirò, e l'onda oltre le spalle è appeso a una cinghietta stinta e sudaticcia avvolto nella lana il vecchio Geiger. Verrà l'inverno e farà turbinare sul nostro tetto la paglia implacabile. E se faremo un figlio, Andrei o Anna lo chiameremo, perché sul visino grinzoso impresso l'alfabeto russo non sia scordato nel suo primo suono, come il prolungamento di un sospiro che durerà sempre più rafforzandosi. Combatteremo a carte fino a quando via dalla riva ci trascinerà il riflusso tortuoso con le briscole, e nostro figlio silenziosamente, senza nulla capire, guarderà come la tarma sbatte nella lampada, e sarà tempo allora che ritorni indietro, oltre la diga.